Ti preparo un po' di pane col burro, vuoi? Ok. Mi dispiace per ieri sera, cioè, sai, non ho capito perché, cioè, hai mentito, ma non è che, cioè, nel senso, non è questo. Mamma, non ricominciare, però... Volevo solo dire che... Lo so quello che vuoi dire. Sì. Era più facile parlare quando eri piccola, eh? Ti infilavi nel lettone e raccontavi tutto quello che ti passava per la testa. Mangiala, dai, ti fa bene. Mamma, sei mentito, eh? Perché mi stai addosso. Sei vero. Perché mi sei sempre stata tanto addosso. Lo so. Non lo faccio più. Non lo faccio più. Non lo faccio più. Sì, lo so, lo so che non devo neanche piangere. Non lo faccio più, prometto, non lo faccio più. Da domani smetto. Io ho fatto sempre tutto perché tu fossi felice. Mamma, ma io lo so questo. Lo so. Tanto con le mangi. E anche io voglio smettere di trattarti male. Da subito. Sì. Perché ci devo dirti, mamma... Sai cosa, Nina? Io a volte non so proprio come volerti bene perché non è sempre facile capirti. E allora io... Però, mamma, devi farmi parlare. Ma... Certo, certo, scusa. Ti stavo dicendo... Che... Mi sei mancata. Davvero? Sì. Tanto, mamma. Ti avevo pensato ogni giorno. Anche a papà, ovviamente. E quante volte avrei voluto chiamarvi. Viro. Sì. E che vorrei solo che mi trattaste da te.